Oggi Ieri Un palco di rispetto E' abbondante Sto sbagliato Già che oggi Filma lo yogurt Per il sogno Saper riconoscere i propri limiti E ieri abbiamo già ovviamente superato Eccoci qua Davide Inizia la nostra passeggiata E in va all'ombretta Sono tutto a bruciacchiavo Si vede E si va verso Il rifugio Falier Ma lo sapevo anche All'ombretta si prende lo yogurt E merenda Faccio il ciccione e mi fermo lì Perché se prende lo yogurt Non cambiano più No invece lo yogurt è magro Ma che magro Che stasera Non vi mettete mai la crema E sudate E poi sudate la crema Siamo arrivati alla Malga Dove Mangeremo un po' di yogurt Fresco Di montagna Siamo arrivati alla fine Le mucche sono aggressive, non è? Sì, non è? Ahahahah Dopo lo yogurtino, dirigiamo verso... Il paesaggio del bello è di signora Potrebbe essere, potrebbe essere, potrebbe essere Molto, molto bello Facciamo un sacco I sassi Facciamo un video C'è di bello le luci Baba Natale, i sassi Ma com'è bello arrivare in fondo e sentire le gambe che pulsano di passi Una delle migliori sensazioni abbiamo trovato Un senso di liberazione che da un po' in altri modi puoi sentire Non è che quando vai in mare ti vieni via dalla spiaggia e ti senti risollevato e libero Sono una montagna qui da questo No, che caganti Ve lo vedete questo arrivo? Contenti? Ah? Di essere arrivati in fondo? Da cosa meno divertente di essere arrivati? E che ora che li incontro? Nooo Non devi dire così Non è vero, non è vero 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 Non è vero, non è vero, non è vero Non è vero, non è vero, non è vero Non è vero, non è vero, non è vero, non è vero Grazie a tutti